oggi giro abbastanza interessante programma valle di solzago vediamo un po quante ortiche ci sono perché lì di solito è impestata adesso sali tazza a bollettone e ci vediamo su c'è di buono che è un po' nuvoloso almeno non ci fa morire dal caldo un po' nuvoloso con la vetta si inizia a sentire la rietta di montagna che ci raffresca vediamo cosa c'è in su lo scopriamo arrivati che bella rietta che c'è spettacolo che goduria che godumento questa mattina non c'è nessuno a dormire 1267 infatti io non tolgo lo zaino perché se non lo rimetto più c'è una schiena che è lavata qualcuno fa la verticale non sono solo i cacciatori sai? dici? no ho scelto il cario eh ma secondo me è qualche temporale in giro devi andare a metterci al riparo dietro la croce c'è nessuno però cazzo una manna è questa aria qua eh sì via non scherzi non scherzi non scherzi ma nessuno non scherzi più non scerzi l'ispare non scherzi ma è più non scherzi non scherzi non scherzi non è ecco Grazie a tutti Il sentiero preferito del Mariano Perché? Perché vai giù come un disgraziato Ciao E' alto Porco diaz Ti ho visto lanciato e ho detto che cazzo fa Porco diaz Qua è un salto di un metro e mezzo Ciao Tu Si si e croat Prego prego Pucca boia Ciao L'ho fatta meglio delle altre volte quel pezzolo Mi mandava sempre in crisi Al massimo ti stiriamo E' un bel po' che non facciamo i foggetti Si Per i fagioli Eh beh certo Allora spengo Senza sentiero dei fagi Vediamo un po' com'è Visto che è E' un bel po' di tempo che non lo facciamo più Si Si E' un bel po' di tempo che non lo facciamo più E' un bel po' di tempo che non lo facciamo più E' un bel po' di tempo che non lo facciamo più Per il quadro lui E' un bel po' di tempo che non lo facciamo più Se sono più Allora E' un bel po' di tempo Cosi Bellino Hit Gastronometria questo è il tuo punto è questo è il tuo punto dove vi scaduto gioco una volta sì no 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 eccoci all'imbocco che scende dal bollettone fantastico così fantastico San Peter buongiorno direzione Solzaco bella madonna che terra dentro nel canyon porca troia che c'è che c'è qualcosa dentro negli occhiali e poi sentivo duro a pedalato e ho fatto una pezzata che c'è si ero troppo dietro allora direzione pinera partiamo sulla pinera vai tu che vuoi cos'è ha spaccato braccia questa cosa guardia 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 Sì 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Orchio Grazie a tutti Poveri freni Pistop Te l'alzo? No ma è tirata No no così Vedi che non balla neanche così Sembrava Oh mi sa che è la forcela che sta andando giù di brutto Eh magari sì Aspetta che diamo una ciucciatina Porco diaz Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima C'è i dischi che fanno Che gridano pietà Secondo me sono senza pastiglie Secondo me sono senza pastiglie Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Tendono a Quasi a vetrificarsi Alla prossima Qua a destra Qua a destra Alla prossima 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 Oh Terminata la prova speciale Alla prossima Alla prossima Facciamo riposare i freni Alla prossima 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 Ci vogliono i dischi in carbonio E vai giù sempre col freno puntato Quanti chilometri abbiamo fatto Quanti chilometri abbiamo fatto Vediamo Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima